Hai già mangiato? Hai già mangiato? Mamma, vedi che vuole? Luna! Che vuoi? Che vuoi? Dici che vuoi? Luna, no, sta qua. Luna, che vuoi? Luna, che vuoi? Che vuoi? Mamma, vuole te? Che vuoi? Che vuoi da mamma tua? Che vuoi da mamma tua? Che vuoi? Che vuoi? Ma che vuoi da mamma tua? Dio, ma che? Cosa vuoi? Cosa vuoi? Che vuoi? Tutti e tre, semmai? Che vuoi? Che vuoi? Luna, che vuoi? Aspetta. Voga a te. Voga a te. Siamo due. Voga, ancora la piatta. E basta. Voga a te. Piano, dici piano. Voga a te. Luna, piano. Piano, piano. Piano. No, non si può. Mi tolire il dito, tutti e due. Voga a te.